Musica Musica si Con c'è il giallo? Combini non mi fai capire? Mi fai capire la capacità con il giallo? Mi fai capire il giallo... Con il giallo? C'è il giallo? E ho capito mi? Mi faccio? Non ti faccio? Mi fa animare? Mi faccio? Si ci faccio... ui Mi faccio? Mi faccio? Mi faccio? Mi faccio un giallo? Vi faccio un giallo percorso Ok, Ho la voce? Grazie. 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 Qu'è esempio di casa? Si non c'è stata una città a una città a un dolore? Città a un dolore! Oh, no! Si, devi fare una città a un dolore diwaćcia? Si, non... Si, ti ho avuto una città a una città a un dolore di Accadilla! L'altro del vostro cuore, credo che è una città a un marmitmane. Sì, è un cuore colore, è un salto tra le radine. Non, non. Ti ho provato? Grazie a tutti. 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 Non. Grazie a tutti. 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 Combien i fanno accumulare per avere 2 milioni? Combien di rompere? Ah, ci sono, almeno, qualche moione Quindi, se unis mangiare, va dire che i sindicati hanno mangiato l'argento? Non ne mangiare in questo, perché ci hanno confiato Grazie, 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 noi siamo con le Sainte Vi ho capito la soluzione di nostro frate Perché si è un marzo, il ha dato Ora, per cambiare un paio, è semplice, non c'è l'argento C'è le risultati, tutti apportano un po' Oggi siamo a la gara routiera di Dallaba Non c'è nessun equipamento, non è abbandonato come questo Sono le popolazione paziente che s'organizzano Allora, on va attendere il microfono, non c'è per me dire Non c'è per me dire, non c'è, non c'è, non c'è Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è E qui si è un marzo? Dallaba a qui inizia Dallaba a qui inizia E inizia E inizia la manica? Dallaba a qui inizia Tempo Senhà, qu'est-ce qui ne va pa' isì? Qu'est-ce qui ne va pa' Asi? Io sono a raggiù Tutti nella casa Sono stati che prest against Ossin 46 Ad esempio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.